Ave, rose, stille solenni, rose, rose, vive gioie d'infinito, bocche, seni e vaghi cuori profumati, pianti, baci, chicchi, polline di luna, dolci loti delle anime pacificate. Ave, rose, stelle solenni, amiche dei poeti e del mio cuore, ave, rose, stelle della luminosa Sion, Vanidas, sì, Vanidas, il tragico Rubin, così chiamò nei suoi versi il languido Verlaine, che era rosa sanguinante e gialla. Lasciate che vi chiami così. Vanidas, sì, Vanidas, essenza di un Eden, di labbra ballerine, di seni di donne. Voi, vicino al marmo, siete il suo sangue, ma se foste odori dell'orto, dove stanno i fauni, avreste nei vostri occhi un'essenza divina. Maria di Nazareth, che nasconde nei vostri cuori il candore del suo miele, fiore unico e divino, fiore di Dio e di Lucifero, fiore eterno, supplica del sospiro, fiore grandioso, divino, snervante, fiore di fauno e di vergine cristiana, fiore di Venere furiosa e tuonante, fiore mariano, celeste e calmante, fiore che è vita e azzurra fontana dell'amore giovanile e arrogante, che nel suo calice rischiara le ansie. Che cosa sarebbe la vita senza rose? Un sentiero senza ritmo né sangue, un abisso senza notte né giorno. Le rose prestano al cuore le loro ali, senza ali il cuore morrebbe. Senza stelle, senza fede, senza le chiare illusioni che il cuore esige. Sono rifugio di molti cuori, sono stelle che provano amore, sono silenzi sfuggiti piano all'eterno poeta notturno e sognatore, e con vento, cielo e luce si sono formate. Per questo, nascendo, hanno imitato il colore e la forma del nostro cuore. Sono le donne fra tutti i fiori, tepidi sancta sanctorum dell'eterna poesia, neapoli, grandiose d'ogni pensiero, pissidi di profumo che azzurro il vento beve, cromatici sciami, perle del sentimento, ornamenti di lire, poeti senza accento, amanti profumate di dolci usignoli. Madri di tutto il bello, siete eterne, magnifiche, tristi come silenziose sere d'ottobre, che morendo, malinconiche, vaghe, una notte d'ottobre le avvolge, perché, essendo come siete la poesia, siete piene di autunno, di sere, di dolori, di malinconia, di tristezza, di amori fatali, di grigio crepuscolo d'agonia, perché siete tristi, essendo la poesia un'acqua dei vostri roseti. Sante rose diverse e divine, speranze, aneliti, passione, deposito in voi, amiche. Datemi un calice vuoto già morto, e sul suo fondo deserto e triste vuoterò il mio cuore fatale. Ave rose, stelle solenni, rose piene di grazie e di amore, tutto il cielo e la terra sono vostri, e benedetti saranno i maestri che proclamino la voce del tuo fiore. E benedetto sarà il frutto bello del tuo bel Vangelo solenne, e benedetto il tuo aroma perenne, e benedetto il tuo pallido albore. Solitarie, divine e gravi, singhiozzate perché siete fiori d'amore,
Singhiozzate per i bambini che vi tagliano, singhiozzate perché siete cuore e fiori, singhiozzate per i cattivi poeti, che non vi possono cantare con dolore. Singhiozzate per la luna, che vi ama, singhiozzate per tanto cuore, come in ombra vi ascolta in silenzio, e singhiozzate anche per il mio amore. Ah, turiboli carnali dell'anima, sciopiniane romanze di profumo, singhiozzate per i miei baci occulti che la mia bocca vi ha dato. Singhiozzate per la nebbia di tomba, dove sanguina il mio grande cuore. E nella mia ora di stella spenta, i miei occhi si chiudono al sole. Siate il mio bianco e severo sudario, sciopiniane romanze di profumo. Nascondetemi in una valle tranquilla e, aspettando la mia resurrezione, bevete con le vostre radici l'amarezza del mio cuore. Rose, rose divine e belle, singhiozzate, siete fiori d'amore.